La calda estate che brucia i fiori mentre accende il cuore di Rino. Questo video appena pubblicato accompagna l'uscita del cofanetto dedicato a Gaetano. Quattro dischi per ricomporre l'identità di un cantatore non solo naif e spiritoso come è stato finora sempre descritto. In 40 pagine i suoi familiari lo ricordano come un incorregibile generoso che si fidava di tutti. Salvo pentersene amaramente quando scopriva l'opportunismo altrui. E quando tramonta il sole Ai Maria è il nome della raccolta, a 40 anni esatti dalla pubblicazione di questa canzone della quale la sorella Anna ha reso disponibile una demo inedita. Un pezzo interamente dedicato a sua madre. Ogni scelta importante passava attraverso di lei insostituibile punto di riferimento nella breve vita di Rino. A cantare le sue canzoni anche PFM, Cristicchi, Silvestri, Ferreri, Grignani ed altri. Questa un'anticipazione del nuovo video del cielo sempre più blu di prossima uscita. Ma il cielo è sempre più blu Il cielo è sempre più blu Ciao! Grazie a tutti.